Buongiorno, buongiorno un cazzo, ultime ore a Milano, adesso andrò da una mia amica compaesana e vi porto un po' di salsicce ragazzi perché almeno ritorna un attimo, amica? Mento piano Feri eh? Sì? Salsicce, così gli ritorna un po' il gusto, umbro, umbro Ah, cominciamo? Cioè, scarpa con lo scoglio a zampa d'elefantessa, guarda, mamma mia Guarda quanti sono fighe Ma che sono fighe? C'è il gata di prangente Sì Il pranzo con noi, dicevano, ore e quattordici non si sa dove andare a mangiare Non si sa quello che mangia Non è tutto un programma, la vita fa anche senza programmi Guarda che Madonna zampa d'elefantessa, guarda che lavoro Tutta storta Ti fa un barrito, ti fa Non è che piove Diluvia, pulmine, infatti ho paura di riprendere la macchina per tornare a casa perché ha pagato topazia oggi Non voglio fare un po' di riprendere la macchina per tornare a casa Sì O pazia, come è possibile? Oggi diluvia, nevica, neve prevista dappertutto Secondo me erutterà anche qualche vulcano, ci sarà qualche cataclisma cosmico Oggi veramente è incredibile Che mi avevo detto? Sta diluvia perché ha pagato Sta diluvia Martì perché ha pagato Guarda, guarda come piova, ha pagato Martina Qua siamo in partenza Arzughe Tutto pronto per il grande ritorno Quindi Super contento, sarà un viaggio molto ma molto lungo Soprattutto anche perché c'è brutto tempo Però Bisogna tornare C'è qualcuno che mi sta cercando Anche se non lo dimostra Perché è burbero Stati dei giorni fantastici Ho conosciuto un sacco di gente Milano è veramente top Ma lo so, da anni Però ogni volta C'è la conferma Avanti così Bene così Forza Tutti i coccodrilli uniti Domani Eh domani Potrei fare qualcosa di interessante Comunque Mamma mia i capelli bianchi Sì c'ho i capelli bianchi che mi stanno a scrivere Eh C'ho 33 anni ragazzi C'ho i capelli bianchi Ma a me frega il cazzo C'è proprio Zero Sono contento così Tanto Le cose naturali Che gli fai E fa la tinta mogano No Via Mangiamo porco Con vista Guardate che spettacolo Vista autostrada Top Prego a tendere Validazione in corso Ritirare la tessera Arrivederci Ecco qui Ecco qui Un pieno Preciso Per tornare Da Milano Quindi Alla fine ci sta Dai Considerate Che non è che sono andato tanto forte Anzi Non ho corso Come è giusto che sia Quindi in autostrada Il consumo è Abbastanza Buono E che quando stai in giro Che cominci A sgassare Arzughe Però No dai L'autostrada Non consuma tanto 50 euro Tornato da Milano Top Oh no Oh no Che stai fa? Eh niente Ci va a dormire Eh Che hai fatto? Va a dormire E poi dov'è? Eh Va a dormire E dopo? Eh dormo E poi? E dopo mi sono io E dopo? Si cristo E poi? E poi voglio fare Oh Mi era mancata Sta cosa Eh Sto occhio Eh È come quell'altro Che ci vede? Ah Avevi dei peli Do? Con tu i peli Do? I peli do? Te la sulca No Beh Sempre il solito cinema Io veramente La cosa che faccio sempre Quando torno È Metti la testa Dentro il frigorifero Quanto me dà gusto Anche se non mangio niente Però controllo Capito? Hai avviato Il capocollo Eh Eh beh Eh Tengo Per cosa